Ciao a tutti ragazzi e ragazze, e come avete visto, come avete letto dal titolo, oggi vi farò vedere come addensare uno slime viscido come questo. Yay! Quindi prima di tutto devo prendere gli ingredienti e quindi ora vado a prendere gli ingredienti, quindi restate qua. L'ingrediente, perché ce n'è soltanto uno, con due ingredienti, taccate e taccate. Crema, innanzitutto. Metterla giusto così. No, mi è caduto. Meno male che non è caduto dalla parte con la crema. Solo mia nonna mi ammazzava. Quindi così. Io ne metto un altro po' perché sapete com'è, io sono pazza e vado a mettere la... Ok ragazzi, ho fatto. Quindi ecco qua. Quindi ora è così, giusto? Facciamo tac. Ok. Ragazzi. Ah, ok, mi si era bloccato il... Ok, mischiamo un altro po'. Facciamo così. Come vedete si allunga di più perché non si allungava così tanto. Cioè guardate dove, quando è che si è allungato. E non si allungava così, ve lo dico, eh. Ora facciamo tipo questa cosa. Ci giochiamo un po', lo mettiamo nella scatola e ci giochiamo così. Semplicemente. Premiamo con le dita così. Il mio ancora non si è indensato come gli altri perché è troppo grande. È più grande di quando ne può. Per fare questo, se non sbaglio, ce ne vuole un tubo intero. Ecco qua la mia faccina. Un tubo intero per addensare uno slime come questo. Anche se non è così tanto grande. Guardate quando è. È piccolo, cioè. Vabbè, certo, se lo metto qua vicino sembra enorme, però no, non è enorme. Maledizione. Ecco, ora si può fare così, perché prima non si faceva così. Se questo video raggiunge i 3 like, io vi faccio vedere, come gioco io dentro un parco giochi diverso da tutti gli altri. Ci sono delle scale che delle scale, cioè tipo una piazzetta con tantissime scale, cioè un peso, cioè grandissimo con 2 rampe così, con 4 rampe però piccolissime che ti puoi sedere, cioè è bellissimo. Non è manco un parco, cioè sembra un parco, però sono soltanto delle scale in cui ci puoi giocare, tipo, puoi fare le acrobazie. Quindi questo video finisce qua. Ciao e alla prossima. Ciao ciao. Ciao.